tende della finestra. Una vista che mi tranquillizza, come sempre. Tutti gli incubi del mio sonno inquieto si dissolvono nel ricordo dell'ultima passeggiata a cavallo con te. Sei accanto a me, dormi, ti prendo la mano, prego. Ed ecco che rivedo la prima volta in cui mi sono intrufolata nel retro di un palco. Rivedo i volti, le immagini di quegli anni. Brian e Mitch seduti su un battello che attraversa l'Hudson River. Jimmy con il suo cappello scuro mentre aspira una sigaretta. E poi ecco apparire Ray mentre sorride dietro i suoi occhiali scuri. Vedo Pete rannicchiato per terra mentre suona la sua chitarra. Jim aggrappato all'asta del microfono durante un concerto. Janis ridere tenendo una bottiglia di whisky in mano. Vedo qui quattro ragazzi seduti sul pavimento contro un muro bianco. John, Ringo, George e poi te, Paul. Te che nascondi il viso dietro una giacca di velluto rosso. Te che sorridi aprendo un po' il cappotto da cui fa capolino la nostra piccola Mary. Te con le bambine che passeggi lungo la riva di un mare in tempesta. Ricordo l'attimo in cui per la prima volta i nostri sguardi si sono incontrati, quando le nostre anime si sono legate per non sciogliersi più. Adesso non freddo, stringo la tua mano, i volti cominciano a confondersi, sembrano sovrapporsi, i palchi solcati sembrano ridursi a uno solo, i testi e le musiche diventare un'unica canzone, una sola strofa, una sola nota, soltanto una. Tutto sembra convergere in un singolo punto, in un attimo fugace. Forse è così. Forse la mia vita è stata solo un unico flash impresso sulla pellicola del tempo. Forse ho davvero vissuto soltanto un istante, ma è stato un istante bellissimo. Vomitava i suoi rimpianti sul tavolo di un bar, sotto gli occhi di tutti, compresi i miei. Diceva che la vita era stata crudele con lei, solo che non ha mai sanguinato, si lamenta di un baffo. Il giorno dopo lasciò New York. Le città come gli uomini sono infedeli. Berlino, Londra, Parigi, le ho abbandonate tutte. Devi farlo, prima che ti afferrino le caviglie, prima che le loro false promesse ti convincano a fermarti. Il passato però non puoi lasciare in una stanza d'albergo, te lo porti in valigia, come quel vecchio maglione consumato da troppi lavaggi che indossi soltanto quando sei solo. Anche durante la guerra ci sono momenti di silenzio. Può accadere quando sei su un palco, con una sigaretta in mano e il cuore di chi ti ascolta nell'altra. Quando insegui i suoni cercando di catturarli con la tua voce, i ricordi si allontanano e smettono di parlare. Dimentichi che tuo padre è morto in un campo di concentramento prima di che potessi conoscerlo. Dimentichi gli anni in cui le mani degli uomini ti hanno ripetuto quanto sei bella, senza sapere che odi essere una donna. Dimentichi che tuo figlio ti aspetta a casa, con troppe domande nello sguardo e l'abbandono si è diventato nel sangue. Dimentichi di essere stata amica di Bob Dylan e musa di Andy Warhol. Dimentichi che Lou Reed ti chiamò la sua femme fatale. Dimentichi le discussioni con Jim Morrison, quando lui ti parlava di Shirley e tu rispondevi di preferire Coleridge. Poi la musica finisce. Devi trovare un modo per andare avanti senza guardare indietro. Alla fine, in una stanza affollata, uno sconosciuto ti riconosce e si avvicina. Si siede accanto a te e comincia a parlarti, ad ascoltarti, colmando quel vuoto che ti porti dentro da quando sei diventata amico. Prima di andarsene ti chiede se hai qualche rimpianto. Tu sorridi, abbassi la sigaretta e rispondi di nuovo. Anche se la guerra continua, io non smetto di cantare.
buonasera. È entusiasta, convinta che verrà immediatamente riconosciuta e trattata come la star. Poi, pausa di imbarazzo. Buonasera. Ancora entusiasmo, stavolta più insistente. Buonasera, signorina. Non mi fa entrare? Come chi sono? Sono Peggy Lee. Ogni volta che ripeti il nome, apre le braccia con tono celebrativo. Non mi importa della lista, io sono Peggy Lee. No, signorina, ho detto Peggy, non Maggie. Sono sconfortato. Come non mi trova? Guardi sotto la L, io sono Peggy Lee. Di nuovo apre le braccia in tono celebrativo. Va bene, deve esserci stato un errore e lei è un'incompetente. Parla piano come per cercare di calmarsi. Ma non importa, non lo dirò all'organizzatore. Contenta, cara? Adesso mi lasci passare. Posso lasciare a lei la pelliccia? Non mi interessa dove sta il guardaroba. Io lascio a lei la pelliccia e lei me la porta al guardaroba. E inizia a perdere il controllo. A lei non può allontanarsi. Va bene, chiami una collega. E visto che c'è, mi faccia anche portare una coppa di champagne, cara. Spocchia. Che significa il bar è solo per gli invitati? Signorina, io non ho bisogno di essere una degli invitati. Tono canzonatorio. Io sono Peggy Lee. E chiami qualcuno, uno qualsiasi dello staff, e le spiegheranno chi sono. Ecco, Giovanotto, venga qui. Urla! Perché amare un cameriere? La sua collega non mi fa entrare, dice che non sono nella lista. La lista? Sempre canzonatoria. Amica Giovanotto, come per dire, guarda questa che ignorante. Non mi riconoscete? Io sono Peggy Lee. Peggy Lee! Non mi riconosce neanche lei, Giovanotto. Il tono comincia a vacillare. No, Giovanotto, non sono la moglie di nessun Bruce Lee. Faccia una cosa, entri dentro e mi chiami Benny Goodman. Come chi è Benny Goodman? Ma qui non c'è un responsabile con cui parlare. Benny è il più grande clarinettista di tutti i tempi. Oltre ad essere il più grande esperto di voci femminili, ha scoperto me. Cosa plastica da dire. Come non c'è nessun Goodman nella lista? Ma che festa è questa? Ah, solo donne. E perché avete invitato solo donne? Ah, oggi è la festa delle donne e voi festeggiate tutte le donne rock. E quali sarebbero le colleghe invitate? Sentiamo. Whitney Houston. Seccata contiene la rabbia. La giraffona vorrà dire. Nico. Sempre più seccata. Il sergente militare. Amy Winehouse. Ah, andiamo dallo stesso parrucchiere. Però lei sembra sempre un po' strana. Secondo me ha problemi di digestione. Tono un po' tonto. No, non chiudete le porte. Adesso chiamo i vostri responsabili e vi faccio sbattere fuori. Che fa lei, Giovanotto? Guardi che l'ho vista ridacchiare. Pausa. Come per prendere respiro e calmarsi. Va bene. Voglio evitare polemiche ed aiutarvi. You had plenty money 1922. Inizia a cantare. No, idioti, non sono Jessica Rabbit. Inspira cercando di recuperare la calma. E lei non faccia gesti, Giovanotto. Con le mani fa il gesto con cui si indicano le curve di una donna. Quella è una volgarotta che ha cantato un mio pezzo, ma sono stata io a farle il successo. E poi quella ha un pessimo parrucchiere. Non ha visto invece io come sono elegante. Riproviamo. Never know how much I love you. Never know how much I care. Ricomincia a cantare, stavolta Fever. No, imbecilli, non è una canzone di Michael Bublé, quel ciccione australiano. È mia, cioè non è proprio mia, ma è grazie a me che è diventata un successo. Grazie alla mia voce, perché io sono Peggy Lee. Di nuovo ripete il nome aprendo le braccia con tono celebrativo. Vi prego, fatemi entrare. Ho bisogno di sedermi. Questi tacchi. No, non andate via. Mi spieghi? Sì, mi spieghi dei Muppet. Conoscete? Non avevo dubbi. Sì, siete cresciuti guardando i Muppet. Sono commossa. Signorina, ma come si permette? Io non sono quella pupattola sgraziata. Volevo dire che per inventare Miss Piggy. No, Giovanotto, non le farò nessun autografo. Io non sono Miss Piggy, io sono solo la cantante da cui hanno preso ispirazione per... No, vi prego, non chiudete. Ok, sono Miss Piggy. Solita posizione con braccia aperte e tono celebrativo. Posso entrare adesso? Ferma, nella posizione di prima.
piove dal soffitto di questa stanza senza tempo. Le pareti mi contengono immobile, come la più bella scultura di un museo. Gli ultimi giorni sono trascorsi uno dietro l'altro, senza un filo logico. Sento nelle orecchie ogni pulsazione del cuore. Sembra di essere ad un funerale, con ogni battito che è un rintocco di campana stanco, angoscioso, morto. Mi sono ricordata di quella volta che passeggiamo per il viale, io e te soli. Sembravamo due bambini quando ci guardavamo negli occhi, ma due bambini troppo cresciuti da tenersi per mano. Poi le tenevamo in tasca insieme ai nostri strazi. Trovammo una panchina, ricordi? Ci sedemmo e iniziasti a parlare. Non ricordo una parola, è tipico di me. Ricordo però la leggerezza del momento, ogni sottile movimento della tua bocca, delle tue dita, delle tue palpebre. Dio, quanto è bello! Lo so, è banale, riesco anche a riderci sopra. Ma smetto presto. Pare bellissimo anche quando la dolcezza del tuo sorriso si è mischiata con il veleno. Quella sera avevamo litigato, non ricordo il motivo, colpa del tuo bere. Può essere, era uno dei motivi, il nostro uomo della discordia. O forse perché ti eri perso troppo nello sguardo di una ammiratrice, e anche questo accadeva spesso. Potrebbe essere stato qualsiasi cosa, come potrebbe essere stato nulla. Non riesco a ricordarmi la tua voce, Jim. I ricordi non hanno voce, le scene mute sono anche più dolorose. Forse sono diventata sorda. No, lo sento benissimo, l'ago che buca la vena e squarcia la pelle come un tuono che taglia la notte in due, come le urla infuocate dalla tragica scoperta. Oh, voglio dormire, sono 3 di notte e sento la tua assenza. Non ti trovo coccolato tra le mie braccia, ti cerco, ma bracconi. E se ne bagno. La porta è chiusa. Inizio a martellarci i pugni. E per ogni pugno chiamo il tuo nome. Jim! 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 Cerco aiuto. Alla fine entriamo dalla finestra, tu sei nella vasca. Ti prendo a schiaffi, non li conto. Ma so che è un crescendo di forza nelle braccia e di angoscia nel cuore. Per ogni schiaffo ti dico quanto ti amo, ma poco serve. Sei già andato via. Via da me. La rovina. La mia mamma. Mi culla. Mi dà il latte. Il nutrimento in polvere bianca. In polvere marrone. Il mio corpo non ce la fa più. Ogni giorno è sempre peggio, sempre più devastato, sempre più senza ritegno. Il mio cuore ormai non può un po' più sangue, è solo veleno, sono solo proprio come lo eri tu nella vasca. Con la tua dolcezza disegnata sulle labbra.